Quello qua mio amico della guerra di scuola Scandal! Eccolo la! Attenzione, gas in avvicinamento! Procedere alla zona sicura! Speriamo di essere il primo a buttarsi e l'ultimo ad andarsene E comunque diamatti è ancora fortissima Eh, la diamatti si, è lì Sì, ma veramente! Ah, poi bellissima la pistola di Vanguard Che la gioca subito E' l'altra giocatrice Tipo dietro Sì, lo so, c'è gente che spacca il... Fallo venire che c'ho il pompa in bocca pronto Attenzione! Ok L'altro è sotto, eh Fatti Quella madonna, grande Eh, minchia l'Auer, si attacchiappa bene Sì, sì, se ti prendi da vicino a vicino, si atterra Non ci resta molto Se vuoi fare il troppo adesso Allora vi lascio i soldi, vado a finire il coso Corazza, laggiù Gasta anche prima di fare il coglione Ma sì, tanto ho lasciato giù tutti i soldi e niente Anche schiatto non cambia niente Il discorso è I piastri e vai Se sei la piastra in meno sei svantaggio Cioè, vedi che te proprio non hai capito il cazzo ancora Te l'ho là, te l'ho lasciata prendere e vai Ecco il mio, perché ce l'abbiamo i soldi Il mio 9 Dai, qua c'è da vicare Sì dai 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 soldi, ok Cosa c'è? Hanno fatto il drop a vio? 5.000 Ce l'abbiamo, sì No Il cazzo ammazzo Sì c'è, dovremmo fare Arrivo Sì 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 Lasciali giù Dai Rovazzi, ma perché non ti cambi sta spin che fa un po' spin Perché Rovazzi è il numero uno, figlio Cosa devo prendere? Sette di difesa ravvicinata o... Devo cerchiare? Non mi hanno fatto la spin per me Perché era di fare su quello più di Rovazzi? Niente dai, pompa e RAL Io avevo fatto mini grau e gallo Eh, RAL RAL e spaz 12 Eh RAL, vedi, io non ce l'ho RAL, se tacchiappa bene e ti distrugge Il delico ha perso le vostre trecce Siete al... Arriva il gas Versaglio taglia contrassegnato Uccidetelo Corazza, là giù Vuoi dirmi che a bio non c'è nessuno? Aspetta un attimo raga, arrivo A bio? Poi vado un'occhiata Ricognizione alleata in corso Eh no, non c'è nessuno Anzi abbiamo gente qua d'arbor arrivo Sta arrivando il gas Abbiamo avuto l'arbor dal tipo che è da solo O ho fatto il drop e sono in tre fantasmati o è da solo Eh, tanto c'ho lo spaz Vado È sotto Provo a prenderlo da sopra Adesso è sopra Ma ci un lato, noi i suoi amici sono da un'altra parte Non me li ha pingati quel tono, era italiano Ah col pompa, col pompa, disse quello che era qua camperato col profi Sì, infatti Dove? No, no, era il trofi di quell'altro Ma se ieri ho perso con uno in un 1v2 lo stavo per fare Ma è arrivata in bocca una caraicata di street swiper, porca troia Ah, ma non c'è lo shop, porca puttana No, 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 vai, vai Avete un lancio di cui facciamo il metto in arrivo C'è il prossimo passo è nuovo Non c'è anche a me Cassa arancione Gassi in arrivo, spostamento della zona sicura UAB nemico in volo Eh, volevo prenderlo un tiro Sembra, sembra libera eh, sembra Metto una claimant Sì, vieni a metterti nell'angolino che salti per aria Eccoli là, ho visto, ce n'è uno allo shop Sì Dietro al cassone Anche io Perché sono sopra eh Occhio alle scalette Non pinga nessuno però Eh, sentivo un po' se mi sta sopra di noi eh No, sì, no, uno è davanti allo shop eh 39 metri, ma nelle altre case bene Sì Quella là Vediamoci in quel punto Eh, me lo dava 39 metri Sì, si è allontanato È andato di là Non lo pinga più 46 in fondo Sì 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 Sembra anche solo È dentro il porto Vogliamo andare? Imbraccio il pompa E tengo il sensore sotto mano 30 metri dall'altra parte della casa proprio 14 Ah, trattatissimo Grande Sono io Finca strano che non l'ha sfondato Ok No, però me l'ha fatta me Vabbè E due kill di pompa Ma vogliamo sciacca... Ah no, no Vogliamo sciacallare intanto un po' No, fino a casa... fino là dentro no Ma scatemi che altro vado a prendere uno a b Adesso teniamoci nuova al momento Ma siamo già quarti in tutto questo Ma sala madonna Per quello Vabbè Vabbè Tutti l'autoressa Ci semaccherebbe... Minchia Siamo panassi Tanto un minuto Datemi soldi che butto un bombardamento Toto dammi soldi che butto il precisione in casa Ah, ma che fa In quella casa io adesso faccio una strage Tutti là dentro Ah no, si sono spostati a headquarters No, si sono spostati nella casa alta Non li prendo più così Se erano nella casetta piccola... Guarda che sono anche fuori, Bolo Se lo lanciavi prendevi un po' più Eh, adesso provo a salire sul tetto a vedere Perché si stanno spostando Potrei tirarlo sul tetto di... Di prison, ma... A te i soldati Cazzo sono Le ho visti, le ho visti, si si Tirato Vediamo cosa fanno adesso Preso una terra Un'altra terra Eh, ma dove sono scusa Sul tetto di... Di cosa? Per termini biofantasma Di prison Si Ok Eh, ormai ci resteranno come le merda Fantasmato come la merda, amici Andiamo verso lo sciacallo Intanto ci ritroveremo tutti là Ma chi che cecchina che non lo vè? Uccisione confermata Alla grande Guarda qua cecchina, no eh Vabbè sono scuso al piano di sotto Ostile in discesa, arriva qualcuno eh Dove? Non lo so ma ha detto stile A me non me l'ha detto 44 metri noi avanti all'altra casa probabilmente Allora Allora Maschina antigas Ah no ce l'avevo già qua c'è la maschera C'è una maschera antigas Basta Bombardamento per la fine me lo tengo Ah il contratto è scadito Ah il contratto è scadito E niente dovevo andarla per forza dentro le casette Ma quali con le laterali? Io stavo... Ah di lì io stavo venendo giù di qua Ah anche là sotto Sì dai Però merita un po' scritto Buono ancora le taglie Minchia siamo ancora l'ultimo Siamo ancora l'ultimo Siamo ancora allo shop praticamente Uno è dentro là lo vedo Vediamo cinque È una casa grande Aspetta aspetta Ale vieni da noi Sei rimasto indietrissimo Come si è rimasto Sì arrivo io secondo Arriva il gasco È una pattuglia ostile Non devo entrare nelle case raga Quale casa non lo so Però proviamo Quelle quelle qua che ci sono Questa qua Sì va bene tutto Aspetta perché sento Ah no Sì 49 metri sono nella casa grande Vabbè fa niente entriamo Eccolo là l'ho visto Vedo dei nemici Ma non è lui la taglia eh Quello che ho messo giù Non me ne frega un cazzo Mi sto avvicinando E sopra Aspetta le vieni indietro che gli ho tirato La grande il tirato bombardamento Ecco Il veicolo di Stano A terra Per taglia Vai dai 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 Eh a me mi ha incraccato Figa da qua c'è qualcuno anche fuori Stano La storia difende da te Completa la missione Puntano via Bolo lascia aperto I camperati come le bucchine delle loro sorelle 5-4 Bolo vattene Vattene Eh ho capito devo prendere tempo Ale Eh ma te ne devi andare subito Tornatene a bordo se i fattini azzurro Tornatene a bordo se i fattini azzurro Quanto persone sei rimasto? Ma che cazzo è? Sarriva il gas Sistema trofi pronto Alleati nel giro Ci resti solo tu Fatti valere Sì sì vieni a prendermi Stare qua in piedi Vabbè da petale che c'è qualcuno Ci voleva mettere la tarretta robot là dentro Aspetta raga aspetta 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 Audio un attimo Ho anche la finestra quanto eh Sì stai avuto dalla scaletta UAPI nemico in volo C'è un'entrare dappertutto qua E' sul tetto Prodita è uno Non c'è più Faitando là adesso Gassi in arrivo Spostamento della zona sicura Fai di filari Torna indietro appena C'è la finestra anche eh Fai di filari Ecco Mi piace anticipare tutti Ma ormai Tutti qua fuori e niente Bravo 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 Vattene Bugate la spezzale Corrallo Niente nel gas Bravo Ne rimangono cinque Concentra Uno contro tre Vattene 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 E' ci da l'altra parte E' un'altra parte E' un'altra lanciata E' un'altra lanciata E' un'altra lanciata E' uno contro due Sono dentro Occhio le Ma che prendi è tutto Vattene Aspetta Avevano speranze Ben fatto Hai vinto No F***a morti Ma come è possibile Sono morti di gas i coglioni Vuolano salire Eh ma come ho fatto che erano lasciati Cioè Ho vinto A caso Vattene E' un'altra parte E ora Ti parlo Eh Non capisco Era sotto i ven – praticamente Non mi fa sì a morire Nou maschera vagata brinca Vattene Non c'è た Come spreca è un amico di Ale credo ma il bello è che poi ho ucciso solo l'ultimo gli altri non hanno fatto un cazzo il suo amico non ha fatto niente si sono fatti ammazzare praticamente come i cretini la vabbè